Periodo di asparagi. Sì, ma quale scelgo? Verde o bianco? Beh, dipende. Sono entrambi buonissimi. Il verde ha un sapore più marcato, più intenso, il bianco più delicato. Ma qual è la differenza? Semplice, il bianco viene coltivato in assenza di luce. Così facendo viene bloccata la sua fotosintesi naturale, germoglia interamente sottoterra ed ha un sapore delicatissimo. Interessante, ma come si mangia? Come si mangiano? Beh, una buona ricetta la puoi trovare sul mio canale. Il risotto all'asparago bianco, tipica veneta. Ti aspetto!